Eravamo rimasti rileggo l'appello di quel direttore testardo innamorato del proprio giornale e penso che niente dipinga meglio lo sforzo che un pugno di eroi, di santi, di kamikaze compie ogni sera in tutte le redazioni per offrire al lettore e cliente un prodotto decente e per dimostrare a se stessi che il giornalismo di precisione, come lo chiama Paolo Morialdi, non è un'araba fenice, bensì un traguardo possibile. Nella fabbrica di De Benedetti e poi anche nel Giorno di Italo Pietra, ma avevano addestrato ad essere preciso, ad avere paura dell'errore, anche del più piccolo, del più banale, del più innocuo degli errori. A Torino soprattutto ci incitavano al nozionismo, guai a scrivere ad orecchio, a non usare l'archivio, la Treccani, il dizionario enciclopedico, il vocabolario, il chi è, i 4 codici commentati, l'annuario del Parlamento. E guai a chi non ce la metteva tutta per far funzionare l'attenzione, lo scrupolo, la pignolleria o almeno il timore di farsi cogliere in fallo. Alcuni di questi feticci erano adorati all'eccesso e alle loro spalle si intravedevano fantasmi un po' biechi, la reticenza, il conformismo e una sbracatura alla fracchia nel legare l'asino dove voleva il padrone. Ma se vengo messo di fronte all'ordine teutonico ipocrita di quel tempo e alla nostra odierna classe degli asini, non so davvero che cosa scegliere e cerco di sfuggire al dilemma ragionando in questo modo. Siamo diventati così per l'intera società. Scusate. Siamo diventati così perché l'intera società italiana è diventata così. Ha scritto bene Bocca qualche anno fa. Nel giornalismo è calata la professione del corpo basso e medio. Scusate, nel giornalismo è calata la professionalità del corpo basso e medio. È calato l'amore artigianale per il lavoro ben fatto. I giornali sono cimiteri di refusi, di ripetizioni, di titoli orrendi. I giornali sono lo specchio dell'Italia com'è, in crescita disordinata, con rischi continui di tonfi e bancarotte. Zagladino o Peppino Orlando? Entriamo in alcuni di questi cimiteri e rendiamo omaggio alle croci più recenti. Ci accoglie per primo il settore degli scambi di persone. Ecco il numero 2 del PCI, Achille Occhetto, spesso chiamato Valerio Occhetto, come un bravo giornalista della Rai TV al quale in compenso vi è storpiato il cognome che ha una sola C. Repubblica scrive che uno dei giudici istruttori del caso Sindona è Sergio Turone, giornalista e scrittore, fratello di Giuliano, che è il vero nome del magistrato in questione. Il presidente della Corte Costituzionale in carica nell'85, Leopoldo Elia, in un vistoso titolo del giornale di Montanelli, diventa Delia. L'Espresso scambia il costituzionalista Valerio Onida per l'economista Fabrizio Onida. Sempre l'Espresso cancella dalla storia di via Solferino la più famosa tra i proprietari del Corriere, Giulia Maria Crespi, e la sostituisce con Anna Bonomi Bolchini, già proprietaria del Corriere della Sera, venduto alla Rizzoli nel 74. E poiché la signora Bonomi ha messo all'asta la sua collezione di ceramiche, porcellane e argenti, il settimanale rincara la dose notando. La Bolchini abbandona così anche il collezionismo, quello che dopo il Corriere era sembrato per anni il più saldo dei suoi amori. Il Mondo scrive Luisa Lamalfa, moglie di Giorgio.
No, Luisa presidente del progetto Donna, è la sorella e non la consorte di Giorgio. Quasi pirandelliano ciò che accade al finanziere Giuseppe Cabassi. Suo fratello Carlo viene rinviato a giudizio nel processo dalla fotomodella Terry Broom. Nel dare la notizia, l'ANSA, la più importante agenzia italiana, scambia un Cabassi per l'altro. Così su qualche giornale si invertono le parti, anche nei titoli. Giuseppe Cabassi, fratello del noto finanziere Carlo, è stato rinviato a giudizio. L'Avvenire invece nel testo non sbaglia, ma in compenso pubblica la foto del noto finanziere Giuseppe Cabassi con la didascalia Carlo Cabassi. Il Sole 24 Ore presenta con questo titolo un'importante mostra di pittura da Giorgio Fattori a Modigliani, in memoria del fatto che Giorgio Fattori era in quel momento il direttore della Stampa, nemmeno contemporaneo del famoso macchiaiolo Giovanni Fattori, 1825-1908. Ed ecco una lettera sul mondo a firma del professor Raimondo Luraghi, ordinario di storia americana all'Università di Torino. Ringrazio per la breve recensione alla mia storia della guerra civile americana. Nel medesimo tempo desidero informare che io non sono un manager, ma un docente universitario e che non ho mai gestito alcuna azienda, né l'Alfa Romeo né neanche mai la Mondadori. Secondo ogni probabilità il recensore ha equivocato, scambiandomi per Giuseppe Luraghi, che è invece un manager tra i più distinti. Passiamo al settore scambi fotografici. Qui l'errore può avere conseguenze drammatiche. L'unità del 4 aprile dell'86 racconta: la vita si è fatta infernale per Abdelkader Yasin, professore palestinese in varie università in Svezia e autore di una decina di volumi sui problemi del Medio Oriente, da quando un'agenzia internazionale ha diffuso una sua foto affermando che si tratta di Abu Nidal, capo di una fazione palestinese e responsabile di alcuni tra i più sanguinosi attentati degli ultimi tempi. Vengo arrestato in tutti gli aeroporti, insultato, deportato. Ho perso il mio lavoro in parecchie università, ha raccontato il professore, lanciando un appello a tutti gli organi di stampa internazionali perché lo scambio di persone sia chiarito al più presto. Meno nefasti, ma in compenso più frequenti, sono gli errori fotografici dei giornali italiani. Repubblica stampa la foto di Renato Curcio, il papà delle Brigate Rosse, e la didascalia dice: Carlo Fioroni, il primo dei pentiti. L'Espresso stampa l'immagine di Lanfranco Turci, presidente comunista della regione Emilia-Romagna, e spiega che si tratta di Renzo Imbeni, sindaco rosso di Bologna. Stesso settimanale e nuovo errore. Sandro Fontana, già vice segretario della DC, è fingiato con una foto di Gianni Fontana, semplice deputato di Verona. L'Unità fa di più, pubblica l'indiscrezione che fra i candidati alla presidenza della RAI ci sia il capo della segretaria di Craxi a Palazzo Chigi, Gennaro Acquaviva, ma lo chiama Sabina Acquaviva, nota sociologo di Padova, di cui pubblica la foto in testa all'articolo. Sempre l'Unità confonde Enrico Ferri, segretario dell'Associazione Magistrati, con Mauro Ferri, già segretario del PSD, e stampa la faccia di quest'ultimo. Giampaolo Pansa, carte false.